In un'epoca ormai dimenticata, un regno al di là delle grandi foreste e delle nove montagne. Di questo regno era sovrano un re dal cuore d'oro che viveva in uno splendido castello posto in cima al monte più alto. Era felice perché tutti lo amavano e aveva come compagna una regina bella come le prime luci dell'alba e buona come un angelo. Purtroppo la regina era afflitta da un grande dolore. Non aveva figli. E nel suo cuore ardeva il desiderio di diventare madre. Oh. Il contrasto di colori, buone fattine. Vi supplico, fate che io possa avere una bambina che abbia le labbra rosse, come questa macchia di sangue, la pelle del candore della neve e le chiome più nere della notte. Non deludete le mie preghiere, buone fattine. Ah, siete voi, messire. Mia diletta, signora. Sono sicuro che il cielo sia commosso alla vostra preghiera e che l'esaudirà. La nostra vita sarà rallegrata dall'arrivo di una bambina come voi la desiderate. Credetemi. Trascorsero giorni, settimane, mesi e arrivò la primavera. Tutto intorno la natura si vestì di verde e i raggi tiepidi del sole fecero sbocciare le prime gemme. I fiumi e i ruscelli, ghiacciati durante l'inverno, tornarono a nuova vita. E il mormorio delle cascate riempì le valli quasi a dare la lieta notizia. Le buone fatine avevano esaudito la preghiera della dolce regina. Era nata una bambina, come lei aveva desiderato. Mi congratulo con voi, mia regina. Mettendo al mondo una bambina così bella, mi avete fatto il dono più prezioso di qualsiasi tesoro di questa terra. Io prego il cielo che vi rimettiate al più presto e che la felicità vi arrida per tutta la vita, mia diletta. La mia felicità è la vostra. Oh, mio sovrano, io non meritavo tanto. Sarei stata felice ugualmente. Mia regina, non vi è nulla che possa essere troppo prezioso o troppo bello per voi. È un dono del cielo. È la più dolce e la più bella bambina del mondo, ha le fattezze di un angelo. Ora dobbiamo trovare per nostra figlia un nome che sia pari alla sua bellezza. Sire, permettetemi, la principessa è dolce e delicata come un giglio di campo. Concedete sia chiamata Giglio di Campo. Non è il nome che deve donare bellezza alla nostra principessa, bensì il contrario. Esaudite la mia preghiera, mio sire, permettete che si chiami Biancaneve. Principessa Biancaneve. Mia figlia sarà chiamata così. Che il tuo cuore si colmi d'amore verso tutte le creature e che il tuo amore sia ricambiato da tutti. Là dove regna l'amore, mia dolce principessina, non c'è posto per il male. Che la vita sia sempre generosa verso di te, mia amata Biancaneve. Mentre i sovrani ricevevano gli auguri dei loro sudditi per la nascita della principessa, la regina si sentì improvvisamente male. Forse qualche malefico sortilegio aveva colpito la regina. Nonostante tutte le cure più affettuose, la regina sentiva che le forze le sfuggivano giorno per giorno, appassiva come un fiore reciso dal suo stelo. Sono preoccupata per Biancaneve. È così piccola e inerme. Non vorrei lasciarla priva del mio affetto. Non dite queste cose, mia regina. Voi guarirete. Senti, ho solo una preghiera da rivolgerti. Abbi cura della principessina. Fa che non senta la mia mancanza. Forse un giorno un'altra regina prenderà il mio posto. Promettimi che anche allora tu non l'abbandonerai mai, che non lascerai sola mia figlia. Promettimelo. Ve lo prometto, mia regina. Vi giuro che non l'abbandonerò mai. Ora sono tranquilla. Ti prego, portamela qui. Voglio vedere mia figlia per l'ultima volta.
Trascorsero alcuni anni e il re si risposò. La nuova regina era molto bella ed era convinta che non esistesse creatura più bella di lei. Ma sotto la sua bellezza nascondeva un animo malvagio. Mia bella e nobile regina, prima che inizi la cerimonia, concedetemi l'onore di presentarvi mia figlia. Benissimo. L'onore è mio. Sarei felice di poter essere una nuova madre per la principessina Biancaneve. Fate entrare la principessa Biancaneve. Ai vostri ordini, maestà. Mia figlia è ancora molto giovane. Ha bisogno di affetto e d'amore. Saremo tutte e due felici se sarete come una seconda madre per lei. Mio sire, vi assicuro che troverà nel mio cuore tutto l'affetto di cui ha bisogno. Sua Altezza la principessa Biancaneve. Mia regina, confido alle vostre affettuose cure colei che per me è la creatura più preziosa di questo mondo, Biancaneve. Mio sire, potete essere certo che l'amerò come fosse mia figlia. In verità, nel cuore malvagio della perfida regina, ribolliva un segreto astio verso la giovane principessa. Nessuno, a corte, sapeva che la regina praticasse le arti della stregoneria. Grazie all'aiuto dei suoi sicari, aveva installato nei sotterranei del castello il suo antro magico. Invocando l'aiuto degli spiriti del male, ella cercava l'elisir della lunga vita e dell'eterna giovinezza. E qui preparava i filtri mortali destinati ai suoi nemici o agli innocenti che si erano attirati il suo odio. Di fronte allo specchio stregato, il suo bieco orgoglio cercava soddisfazione. Oh specchio, specchio delle mie brame, dimmi tu chi è la più bella del reame. Mia regina, siete una donna bella e affascinante. Ma vi è una fanciulla dalla pelle candida come la neve, dalle labbra rosse come la porpora, non adiratevi, che è la più bella del paese. Al fascino della sua bellezza unisce la bontà del suo animo. Il suo nome è Biancaneve. Tu menti, vile specchio! Non c'è nessuna più bella di me! Nessuna donna possiede il mio fascino. Avanti, parla! Dimmi che sono io la più bella! Siete bella, mia regina, ma la più bella del mondo è la principessa Biancaneve. Sei un bugiardo, ma io non ti credo! Ti farò a pezzi! Non servirebbe. Toglierò di mezzo Biancaneve. E adesso aiutatemi voi, spiriti infernali. Parla tu, parla! Svelami i segreti paurosi degli abissi infernali e i tuoi malefici sortilegi. Ho trovato il filtro della morte. Il filtro non lascia traccia e nessuno potrà sospettare di me. Domani cambieranno molte cose per Biancaneve. Eliminato il re, diventerò la padrona assoluta del reame. Demoni, aiutatemi! Siete sempre molto bella, mia regina. Vi ringrazio, mio signore. Vorrei brindare alla vostra salute e augurarvi una vita lunga e felice, maestà. Padre mio! Papà! Che cos'è accaduto? Ti supplico, papà, ti prego, rispondimi. La tua piccola principessa è qui. La tua Biancaneve ti sta supplicando di aprire gli occhi. Vedrai che non è niente, guarirai, ne sono sicura. Dove sei, Biancaneve?
Qui vicino a te, papà. Che ti è successo? Ti prego, dimmelo. Bambina mia, adorata. Papà! Papà mio! Papà! Il vostro re è morto. Da oggi mi ritengo padrona e sovrana assoluta di questo reame. Chi non obbedirà ai miei ordini sarà considerato ribelle e severamente punito. Biancaneve. Ai vostri ordini, maestà. Adesso i tuoi diritti sono decaduti e perciò non hai più alcun legame con me. Anche il tuo titolo di principessa non ha più valore. No, vi supplico. In considerazione dell'affetto che il re nutriva per te, non ti manderò in esilio. Potrai rimanere qui. Ma dovrai osservare delle condizioni precise. Leggi. Subito, maestà. A decorrere da oggi, la principessa Biancaneve decade dal suo titolo e non ha più alcun diritto sul trono. Da oggi in poi, Biancaneve servirà come sguattera a corte. Come il resto della servitù, alloggerà in una baracca fuori dalle mura. E tutti coloro che l'aiuteranno contro gli ordini di sua maestà la regina verranno gettati nelle prigioni del castello. Maestà, vi supplico non fatele del male. È delicata come un fiore. Io lavorerò per lei, mia regina. Risparmiate la principessa. Io non mi sottrarrò alle fatiche più pesanti, ve lo giuro. Esauditemi, sono pronta a sacrificarmi io per lei. Guardi, è gettata questa megera in prigione. Oh no, lasciatemi, lasciatemi, lasciatemi. Aspettate. Io non sono capace di fare nulla, mia regina, ma mi sforzerò di ubbidirvi ed imparerò a servirvi in tutto quello che volete, purché perdoniate la mia nutrice. Vi supplico, abbiate pietà. Mai. Mia regina, sono qui in ginocchio davanti a voi. Siate generosa, vi prego. Voi non siete un essere umano, ma l'incarnazione del demonio. Perché non entri, principessa? Dio mio, dammi la forza di resistere. Non ho più amici. Sono sola. Aiutami a sopportare questa prova. Perché così cattiva? Ti ringrazio, mio piccolo amico. Sei stato molto gentile a svegliarmi. E ora? Che cosa vorranno che faccia? Ora che sei diventata una sguattera, credi di non essere più tenuta a rendermi omaggio? Inginocchiati, sguattera! Perdonatemi, mia regina. Non mi aspettavo un onore simile. Non hai ancora imparato qual è il tuo dovere. Ti avevo ordinato di metterti al lavoro prima dell'alba. Perdonatemi, mia nobile regina. Ero molto stanca e non mi sono svegliata. Guardate, guardate le mie mani, vi prego. Dammi anche l'altra. Vi supplico, mia regina. Devi obbedire agli ordini. E non voglio più sentire scuse.
Se non fai il tuo dovere, marcirai in prigione come la tua nutrice. Fra poco vedremo chi è la più bella tra noi due. Saprò trattarti con tanta perfidia che in poche settimane diventerai decrepita. L'insonnia e la fatica ti ridurranno pelle e ossa. Anche gli avvoltoi disdegneranno la tua carogna. Bambina mia, oggi hai l'aspetto di un uomo. La nutrice mi ha detto che vestita di bianco somiglia molto alla mamma. Somiglia alla mamma per la tua bellezza e la tua bontà. Lo sai, tu non lo sai quanto mi rendi felice. Il mio unico desiderio è di assomigliare alla mamma, di essere amata da tutti come era amata lei. Papà, papà mio, papà. Non l'avrei mai immaginato che tu fossi tanto stupida fino a questo punto. Per quanto ricordo, tuo padre era una persona di buon senso. Forse tu hai preso da tua madre. Mia regina, vi prego. Dicono che la stupidità è una tara ereditaria, come una malattia. Probabilmente l'eredità che ti ha lasciato tua madre è la stupidità. Vi supplico, mia regina, confido che non vorrete parlare male di mia madre o dovrò privarvi di un grande piacere. So che vi divertite a maltrattarmi e ad umiliarmi. Non vorrete rinunciare a questa soddisfazione, immagino. Che cosa vorresti dire? Mio padre e mia madre hanno vissuto qui nel castello. Ogni angolo della regia è pieno dei loro ricordi. Per amore della loro memoria io posso sopportare ancora i vostri soprusi, ma se voi offenderete i miei genitori io mi ucciderò. Piuttosto che vivere così preferisco morire, è più dolce. Con permesso, mia regina. Aspettate, principe, un momento, fermate il vostro cavallo. Che cosa vuoi, Sar? Dovete perdonarmi, principe, ma i limiti della foresta corrono i confini di un altro regno. Non voglio certamente invaderlo. Sembra che la regina sia una persona intrattabile e non vuole che gli estranei vadano a caccia sulle sue terre. Sarebbe meglio non provocare qualche spiacevole incidente. Com'è questa regina che ti fa tanta paura? È bella almeno? Si racconta, principe, che il suo volto è tanto bello quanto il suo cuore malvagio. Ah, sì? E tu che ne dici, paggetto? Può darsi che non sia tanto terribile quanto si racconta. Andiamo avanti, io non ho paura delle regine. Hai visto? È piccolo ma ha più coraggio di te che sei grande e grosso. Andiamo avanti, avviciniamoci al castello. Forse mai più, non la vedo forse mai più.
ti sono sicura, per me c'è l'amore. Il mondo intorno a te sembra proprio tutto in festa. Canta l'amore per te e la felicità. Ancora proprio io non lo so cosa vuol dire questo amore. Te lo dirà il tuo cuore quando tu l'incontrerai. Dio mio, che cosa vuoi? Aspetta, ti prego. Non devi scappare, non voglio farti del male. Chi sei tu? Un'apparizione magica o sei un essere umano? Ma non sono uno spirito. Sono un essere umano come te. No, ti prego, allontanati, vattene. Non puoi rimanere qui. Ma perché hai paura di me? Tu mi sei molto simpatica, sai. Stavo cacciando nel bosco quando ho sentito la tua voce. Il tuo canto era così dolce che quasi per magia mi sono sentito trascinare qui. E poi, quando ho visto il tuo volto... Amore a prima vista. Sei bella, dolce, mi hai stregato. Va via, ti prego. Non puoi stare qui. Aspetta. Non lasciarmi così. Chi sei? Dimmi almeno il tuo nome. Bianca, sono una sguattera. Una povera sguattera senza nessuno. Io non ti lascerò sola. Non devi aver paura. Abbi fiducia in me. Ora devo andarmene. Se la regina si accorge che ho parlato con te, mi punirà. Sii buono. Vattene via. D'accordo. Ma ti aspetterò ogni giorno nel bosco. Promettimi che verrai appena potrai. No, non chiedermi promesse. Anche se non lo prometti, io ti aspetterò. Non ti riconosco più, principe. Se io fossi stata in te, l'avrei rapita. Ti è simpatica, faggetto? Se mi è simpatica, ne sono innamorato, figurati. Anch'io. E allora perché non l'hai rapita? Rapirla è facile, conquistare il suo cuore è difficile. Su, muoviti. Ti aspetterò ogni giorno nel bosco. Promettimi che verrai. Anche se non lo prometti, ti aspetterò. Ti aspetterò. Secondo te, Paggetto, che cosa farà? Verrà? Ma non ho molte speranze. Perché? Quella ragazza ha troppa paura della regina. Non è facile che si decida a lasciare il castello. Forse hai ragione. Eppure continuo a sperare. Se non verrà oggi, verrà sicuramente un altro giorno. Speriamo. Coraggio, tu resta con i cavalli e sta attento. Io tornerò subito. Sta tranquillo, principe. Farò buona guardia. Va pure. Imbecilli, eravate in tanti e vi siete lasciati sfuggire un uomo solo. Ora me la pagherete. Mie buone fatine, chi può essere? Forse il principe. Ma se la regina si accorge di lui, chiamerà le guardie perché lo uccidano. Principe. Speravo tanto di rivederti.
Mio principe, non avresti dovuto venire qui. Se la regina ti trova qui con me, ti uccide. Non c'è nessuno che mi faccia paura. Da quando ti ho vista, sono pazzo di te. Io ti amo. E nessuno al mondo riuscirà a impedirmi di amarti. Se vuoi, saprò fare di te la fanciulla più felice della terra, credimi. Lascia questo posto e vieni via con me. Ti ringrazio, ma concedimi 3 giorni. Devo riflettere sulla tua proposta. Lasciami un po' di tempo. Fra 3 giorni ritornerò qui. E ti porterò via con me. Devi aver pazienza, mio principe. Biancaneve, non aver paura della regina. Io ti difenderò. Il segreto dell'eterna giovinezza e della bellezza che non sfiorisce sono racchiusi nel cuore di una fanciulla in ansia per il suo primo amore. Il suo cuore asportato con un pugnale d'argento va fatto bollire in acqua lacustre, assieme a fiori di prato di 7 colori diversi. Chi mangia di questo cuore avrà il dono dell'eterna bellezza e giovinezza. È la tua fine, Biancaneve. Il tuo destino è segnato. Nulla al mondo mi darà più piacere che strapparti il cuore dal petto, perché la più bella del mondo devo essere io. Ai vostri ordini, maestà. Alzati. Devo affidarti una missione molto importante. Prima di tutto dovrai travestirti da cacciatore. Poi porterai Biancaneve nel bosco dei tulipani e la ucciderai con questo pugnale d'argento. Le strapperai il cuore e me lo porterai chiuso in un cofanetto. Fidatevi di me, mia regina. Ecco qui il cofanetto. Come prova di averla uccisa, ti ordino di portarmi un lembo della sua veste intriso di sangue. Non mi sfuggirà, mia sovrana. Vi ringrazio di aver pensato a me. Voi potete contare su di me in qualunque circostanza. Ordine di Sua Maestà la Regina. Verrai con me nel bosco dei tulipani. Nel bosco dei tulipani? Per quale motivo? Per cogliere fiori di 7 colori diversi. Ah, sì? Volentieri. È un lavoro piacevole. Vorrei essere un uccellino. Guardate che splendore. Ci sono migliaia di fiori, di 100 colori diversi. Se fossi una farfalla, trascorrerei tutta la mia vita in questo magnifico bosco, fra questi fiori. Voglio inginocchiarmi per ringraziare il cielo di aver creato tante cose così belle in questo mondo. Vorrei baciare ogni fiore, ogni foglia. Non so come ringraziarvi per avermi portata qui. Da quando è morto mio padre non ho più avuto un momento di felicità e di spensieratezza. Ma ora che mi trovo in questo bosco mi sento felice come lo ero una volta. Voi non lo siete. Che cosa vi succede? Mi sembrate turbato, avete qualche pena? Posso fare qualche cosa per voi? No, niente. Perché non vi confidate con me? Se posso fare qualcosa, vi assicuro che lo farò volentieri. Siete stato così buono con me. Buono io? Te sbagli. No. Gli occhi sono lo specchio dell'anima, sapete. Il vostro sguardo è un po' duro, è vero. Ma spesso le difficoltà della vita ci costringono a sembrare cattivi mentre vorremmo essere buoni. Smettila con queste chiacchiere. Io non sono buono. Su, fa quello che devi fare e sbrigati, va? Come volete. Ma non sarà tanto facile. Mi sembra di fare del male a questi poveri fiorellini strappandoli dal loro stelo. È come se li uccidessi, ma io devo obbedire agli ordini, purtroppo. Volete uccidermi? Io non vi ho fatto niente. Non vi voglio male. Non ci riesco, anche se mi farà uccidere.
Non posso farti del male. Avevo ordine di ucciderti, capisci? Perdonami, principessa. Perdonami, te ne supplico, principessa. La regina vi aveva dato ordine di uccidermi. Sì, mia principessa. Dovevo ucciderti e portarle il tuo cuore e un lembo del tuo vestito intriso di sangue. Perdonami, te ne prego. Vattene, scappa. Non tornare più in quel maledetto castello. Che posso fare da solo in questa foresta? Come riuscirò a vivere? La regina è il pericolo maggiore per te. Ascoltami, scappa, va lontano. Ma se voi non eseguite gli ordini, la regina poi vi farà giustiziare. Le porterò il cuore di un cerbiatto invece del tuo. Dammi un lembo del tuo mantello, lo bagnerò di sangue e lo consegnerò alla regina. Se si accorge del trucco, vi ucciderà. In questo caso mi sacrificherei per te, ma non temere. Ecco voi. Non dimenticherò mai il vostro gesto di bontà. Mai. Il cielo ti protegga, principessa. Vi auguro buona fortuna. La mia gratitudine, dimmi come devo ricompensarti. Desidero solo la vostra felicità, mia regina. Ti ringrazio, so io in che modo ricompensarti. Ai vostri ordini, mia regina. Sono arrivata fin qui. Non fuggite, vi prego, non voglio farvi del male. Venite vicino a me. Io voglio bene a tutte le creature del bosco, sapete. Vieni a me, coniglietto. Come sei morbido e delicato. Non scappate, vi prego. Anch'io ormai dovrò vivere in questa foresta. Sarò la vostra compagna, la vostra amica. Come farei senza la vostra amicizia? Ho bisogno dell'affetto di tutti voi per tentare di salvarmi. Voi che conoscete la foresta, aiutatemi. Devo trovare un rifugio prima di sera. Dove posso andare? Chi ha parlato? Volevi dirmi qualcosa? Tu forse lo conosci, un rifugio. E dove si trova? Ah, adesso ho capito. Volete accompagnarmi? Andiamoci tutti insieme. Thank you.
casetta piccola. Mi piacerebbe tanto abitare in quella casetta. Chi ci abiterà? Vogliamo andare a vedere? Coraggio, accompagnatemi. Di questa casa è andato nel bosco. O può darsi che stia ancora dormendo. Oh! Oh! La porta è aperta. Che disordine. Guardate, com'è tutto piccolo. Forse ci sono dei bambini. Probabilmente vengono qui solo per giocarci. Ti pare? E poi quando escono da casa lasciano tutto in disordine. La loro mamma li sgriderebbe se vedesse come lasciano questa roba. Oh, su ci deve essere un'altra stanza. Vogliamo dare un'occhiatina anche là? Coraggio, accompagnatemi. Pisolo, cucciolo, mammolo, dotto. Oh, che nomi buffi, vero coniglietto? Eolo, gongolo, brontolo. Sì, sì. Adesso sono sicura che si tratta di un gioco da bambini. Veramente io mi troverei molto bene in questa casa. Ripulendo un po' tutto, forse potrei abitarci comodamente. Coraggio, amici. Torniamo di sotto e mettiamo in ordine. Cosa? Un calzino nella zuppiera. Questo non l'avevo ancora vista. E più disordinati del mondo. Un calzino nella zuppiera, una scarpa nella pentola. Chissà cosa troveremo ancora. Facciamoci coraggio, puliremo tutto. Pazienza. E pensare che uno di questi briconcelli si fa chiamare Dotto. Chissà che sorpresa. Mi piacerebbe vedere le loro facce quando ritorneranno. Come va? Bene, gongolo. Hai lavorato così poco oggi. Non sono un bravo come te. Vuoi dirlo forte? Vuoi che ti faccia un po' di salame? Lecchi? Preferisco il salame senza il lecchi. Sei molto spiritoso. Ti ringrazio del complimento, ti meriti un bacione. Sono commosso, voglio ricambiarlo. Ehi, basta. Smettetela, preparatevi. Torniamo a casa, è già tardi. Non arrabbiarti, eccoci. Noi siamo sempre pronti. Tutti in coro, poi cantiamo. Ciupi, ciupi, cia. Camminare per felicità. Camminare è felice il gongolo, perché sa solo gongolare. Camminare si lamenta brontolo, perché sa solo brontolare. Quando il sole punta già, ciupi, ciupi, cia. Siamo tutti qua, ora che si fa? Ciupi, ciupi, cia.
Vada, zio. Il camino fuma, c'è qualcuno in casa. Tutti al riparo. Mi sembra che la porta sia aperta, io l'avevo chiusa. Forse qualcuno ci ha fatto uno scherzo. Uno scherzo per farci paura. Chi vuoi che ci faccia uno scherzo? Ci deve essere un mostro là dentro. Forse qualche spettro. Oppure un fantasma. Ma non stanno tiri ora. È il momento di giocare, questo. Sta zitto. Venite qui, dobbiamo entrare in casa tutti insieme. Non dire baggianate. È da stupidi rischiare la pelle tutti insieme. Mandiamo qualcuno in avanguardia. E chi? Gongolo. Io non sono avanguardista. Perché non ci vai tu che sai fare tante cose? O per caso hai fita? Ci vai tu perché sei il più forte di tutti. Mi sento una debolezza. Non ci vado e non ci vado. Ci andrai. O ti ci mando a pedatoni. Un momento, amici. Non è il caso di mettersi a discutere. Uno per tutti e tutti per uno. Andiamoci tutti insieme. Fu, fu, gongolo, cammina. Avanti, in mare. Andiamo. Ma perché devo essere io il primo? Perché tu sei il più coraggioso, il più forte e il più furbo di tutti noi. Dici a me? Certo, coraggio. Avanti. Avanti. Dobbiamo entrare in casa? Certamente. Allora ti cedo il passo per rispetto all'ancianità. Ah, no, no. Non avrai mica paura, gongolo. Avanti. Tu sei una tigre. Sei un leone. Sì, sì, sarò leone, ma pacifista. Tu sei un leone. Sì. Oh. Oh. Perché questa non è casa nostra? No! Non fare l'allocco. Non riconosci i nostri mobili. Mi sembra di fare un brutto sogno. Dammi un pizzicotto, per favore. Un po' di pazienza. Fra poco te lo daranno il pizzicotto, visto che ci tieni tanto. E chi glielo darà? Qualche spirito, qualche folletto. Chi altri può trasformare così la nostra casetta? Guardate, ragazzi, hanno rimesso tutto in ordine. E hanno addirittura tolto le ragnatele. E i fiori? Anche i fiori sulla tavola. Chi è entrato in questa casa in fondo mi sembra ben intenzionato. Errore, Toto, qui c'è qualcosa che non va. Qui avremo qualche brutta sorpresa. Te lo ripeto, una brutta sorpresa. Si sente che può! Arriva il mostro! Aspettate, prima il più bello! Fermi, non scappate, blocchiamo la porta così non potrà uscire! Aprite! Aprite! Fatemi uscire, aprite! Tenete duro, ragazzi, cercano di aprire la porta! Aprite, massa di minorati! Amici, tenete duro, il mostro che sta dentro è molto forte, coraggio! La cosa migliore sarebbe tagliare la corda, non ci potrà trovare nella foresta! Via! Oh, guarda che stupidi, per poco non mi rompevo il collo! Scappiamo! Ehi, ragazzi, fermatevi! Ero io quello che tirava la porta! Vergogna, fifoni! Avete lasciato un vostro compagno solo di fronte al nemico! Vergogna! Com'era questo nemico? Era molto feroce. Aveva le corna sulla testa. Io l'ho sentito solo battere le ali. Va bene, ora andremo a cercarlo. Scoveremo questo mostro e tutti insieme lo cacceremo via. Avanti, amici, seguitelo. Su, su, da, da, su. Perché devo essere il primo? Perché conosci bene la strada. Qui bisogna accendere una candela. Pensaci tu, gongolo, che sei molto bravo. Su, tieni e cammina. Fifoni, guardate un po' di chi avevate paura. Vergognatevi. Guarda quei coniglietti e quanti colombi. E se fossero stati gli animaletti a mettere in ordine? Impossibile, non sono stati loro a far pulizia. Si può sapere chi è stato? È giusto. Ho trovato! Chi è stato allora? Chi è entrato in casa? E dov'è? È di sopra. Sono sicuro che si è nascosto nella stanza da letto. Tu, gongolo, sali di sopra immediatamente. Acchiappa chi trovi e portalo giù di peso, anche se non vuole. Già, mi hai preso per scemo. Devo fare tutto io, eh? Stavolta cerchi qualcuno più scemo di me. Va bene. E allora chi va per primo? Vado io e voi tutti mi seguite. Adesso lo vedrete chi è scemo. Lo vedrete.
Oh, il capiamo! Non fare lo sciocco, gongolo! Incomincia a salire. Questa storia proprio non mi va! Sempre io! Coraggio, sei arrivato! Apri la porta e non far rumore. Apri. Perché non ci provi tu? Che cosa vedi? Io non vedo un bel niente. Se non ci infili dentro la testa non vedrai mai niente. Su, deciditi una buona volta. Che magnifica fanciulla. Vorrei darle un bacetto. Non è una fanciulla, è un angelo. Ha i capelli neri e le labbra come ciliegie. Non è un angelo, né una fanciulla. È un folletto e sono sicuro che ci porterà male. Sta zitto, brontolo. Non vedi com'è carina? Sembra proprio una fata. Sì, sì, sì. Sì. Ah! No, non scappate. Non temete, fermatevi. Ero stanca ed affamata e mi sono rifugiata qui. Penso che questa sia la vostra casa, vero? No, non ditemi il vostro nome. Voglio indovinare chi è ciascuno di voi. Tu sei Dotto. E tu sei Gongolo, vero? Il più allegro della combricola. Lo so. E tu che mi fai gli occhiacci, non puoi essere che Brontolo, non è difficile capirlo. Oh, anche se non sbadigli, ti riconosco. Basta vedere i tuoi occhi pieni di sonno, Pisolo. E tu, Cucciolo, pensavi che non ti riconoscessi? E tu che non mi guardi in faccia, tu sei Mammolo. E tu, Eolo. Vabbè, adesso che tu hai saputo chi siamo noi a chiederti chi sei e che cosa cerchi nella nostra casa. Già, scusatemi, sono la principessa Biancaneve. Hai detto la principessa Biancaneve? Sì. Essendo il più anziano di tutti, sta a me prendere la parola e dirti, vedendoti fra noi... Che siamo molto arrabbiati. No, siamo contenti. Io invece no. Lo sai. Per niente. Vi prego, non litigate per me. Quando vi avrò raccontato la mia storia, anche Brontolo mi comprenderà. E sono sicura che vorrà aiutarmi. Mia madre morì che io ero molto piccola. Mio padre si risposò con un'altra donna. Deve andarsene via. Se la regina la trova qui, ci spedirà tutti ai lavori forzati. Ma la regina non sa che si trova qui, a casa nostra. Ho sentito raccontare tante storie su di lei. Dicono che sia una strega, quindi riuscirà a trovarla. Se rimane nascosta qui, non la troverà mai. E poi si occuperà della casa, ci preparerà da mangiare, farà il bucato, rammenderà i calzini. Non preoccupatevi. Non voglio che vi troviate nei guai per colpa mia. Ho deciso di andarmene. Addio, piccoli amici. Aspetta un momento, dimmi una cosa. Tu, per caso, non sai fare la torta di mele? E come? So fare anche le torte alla crema, le torte con le noci... Evviva le torte! Io vado pazzo per le focacce! Evviva le focacce! Bravissima. Visto che sai fare tutte queste cose, puoi rimanere. Siamo tutti quanti d'accordo. Vi ringrazio di tutto cuore. Ora perché non vi mettete a cena? Vi ho preparato una bella zuppa di verdura, sapete? Non vi piace la zuppa di verdure? Io ne vado matto. Anch'io. Beh, io mangio anche i sassi. Va bene, ma ora prima di mettervi a tavola dovete andarvi a lavare le mani e il viso. Andate, fate bene. Vediamo, E tu non vai a lavare? No.
Perché non vuoi lavarti, Bruntolo? Solo chi è sporco si lava. L'acqua poi fa male. Credi davvero? Per favore, starai meglio. E smettila, sei proprio insopportabile. Come ringraziarvi. Non ricordo di aver trascorso prima d'ora delle ore così serene e spensierate. Anche noi, principessa, siamo tanto felici. Anche io non sapevo d'essere un ballerino con i fiocchi. Principessa, sono tanto contento che tu sei qui con noi. Per favore, non andartene via. Io mi raffredderò se tu vai. Sei una brava padrona di casa, principessa. Sei anche una brava cuoca. Credetemi, mi sono veramente affezionata a voi tutti. Voglio bene perfino a Bruntolo, anche se lui ce l'ha sempre con me. Adesso basta con le chiacchiere, è ora di andare a dormire. Non dimenticate che domani all'alba dobbiamo andare a lavorare nella miniera. È vero, Bruntolo ha ragione. Dovete andare tutti a riposare, su. Buonanotte a tutti. Buonanotte, Biancaneve. Buonanotte, Biancaneve. Ehi, dove vai? Di sopra ci dormirà Biancaneve. Noi staremo qui. Per questa notte ognuno si arrangi come può. Bella affare, ci mancava anche questa. Il mio letto non lo cedo a nessuno, è chiaro? Sei proprio un villanzone. Vi prego, salite nella vostra stanza. Io troverò da sistemarmi in un altro modo. Niente affatto. Purtroppo fra di noi c'è qualcuno che non conosce le regole dell'ospitalità. Ti chiedo scusa per lui, principessa. Tieni. Siete tutti molto gentili. Sogni d'oro. Sogni d'oro anche a te. Sei proprio un gran furbacchione. Vorrò vedere come ti sentirai le ossa domattina. Evviva, un cuscino! Per questa notte sono a posto! Dammi qui! Mora il cuscino, pronto! No? L'ho visto io per primo! E taglialo! Lo sono! Oh, mio! O almeno una più, sto a posto. Svegliatevi, svegliatevi, amici miei, è tardi. Il sole è già alto, i fiori sono già sbocciati. Oh, ai! Oh. Ah.
dispiace molto. Per colpa mia avete passato una nottataccia. Ma no, l'abbiamo fatto volentieri. Comunque mi dispiace. Andate a lavarvi mentre vi preparo la colazione. Pecore, ecco che cosa siete, nient'altro che un branco di pecore. Vergogna. Brontolo, non fare lo scontroso, vieni a lavarti. Non brontolare, vieni. Non seccarmi. Specchio delle mie brame, dimmi chi è la più bella del reame. Sei bella, mia regina, ma non infuriarti se ti dico che c'è una più bella di te. Bugiardo! C'è una fanciulla più bella, più dolce di te, dal cuore colmo di bontà. Tutti amano. Tu menti! Ma stavolta ti è difficile ingannarmi. Biancaneve è morta ormai. Le ho fatto strappare il cuore e lo custodisco chiuso in un cofanetto. Io non posso mentire. Non posso dirti che il cuore di un cerviato è quello di una principessa. La pietà del boia è stata più forte del tuo ordine. Egli ha lasciato libera la principessa. Quel maledetto carnefice mi ha ingannata. Come temevo. La fanciulla non c'è più. Non c'è? Ma dove può essere andata? Se la regina non l'ha già uccisa. Sarà nelle prigioni. Raggiungi i nostri. Tento di entrare nel castello. Agli ordini, principe. Che cosa ti succede? Sembra che tu stia vedendo un fantasma. Come mai sei così spaventato? Non avrei mai pensato che potessi impietosirti sino al punto di lasciare in vita Biancaneve. Mi hai ingannata portandomi il cuore di un cerbiatto invece di quello della principessa. Mia regina. Ti punirò, maledetto traditore. Ti farò morire fra spasimi atroci. Potrei perdonarti ad una sola condizione. Parla. Dimmi dov'è Biancaneve, parla. Non lo so, mia regina, credetemi. L'ho abbandonata nel bosco. Giustiziatelo! Ah! Questa è la punizione per chi osa tradirmi. La morte. Trega! Megera, un giorno sarai punita per tutto il male che hai fatto degli innocenti. La tua ora è arrivata, vecchio gufo. Ma prima assisterai alla fine di Biancaneve. Striscerà a terra come un verme, io la schiaccerò sotto il mio piede. Uccidetela! Aperti gli altri che lasciamo la miniera. Subito, capo. Ehi, basta con questi scherzi stupidi. Togliti dai piedi, scignotto. Ti decidi una buona volta a sorridere? Mi sembri un monumento funebre. Su, allegria. Non ti permetto certe confidenze. Oh, scusatemi tanto, signore. Ehi, amici, il capo ci chiama. Ci aspetta là di fuori. Fate presto. Vi ho fatto venire qui perché ho una proposta da fare. Se si tratta di Biancaneve, non sprecare il fiato. Ah, smettila una buona volta, Brontolo. Sì. Si tratta proprio di lei.
sapete tutti quanto sia buona e gentile verso di noi. E pensavo di prepararle per questa sera una sorpresa da parte nostra. Che cosa ne dite? È davvero un'ottima idea, Dotto. Le regaliamo una carrozza tutta d'oro. Visto che è una principessa, perché non le diamo una corona incastonata di pietre preziose? E se le regalassimo un vestito? Abbiamo quella stoffa nel forziere che nessuno adopera. Ci si potrebbe fare una veste. No, per me la cosa migliore è farle un letto. Hai detto un letto, giusto? Lavoro, principessa Biancaneve. Puoi venire un momento da noi? Cosa c'è? È successo qualcosa? Ah, c'è una magnifica sorpresa. Rimarrai a bocca aperta. Coraggio, coraggio, vieni, sbrigati. Chi l'avrebbe mai pensato? Non ho mai visto un letto così bello e così comodo. Adesso sono convinta che mi volete tanto bene e volete che resti con voi. Mi avete veramente commossa. Non so cosa dirvi per ringraziarvi. E io fino a questo momento ho fatto così poco per voi tutti. Da quando è morto mio padre, nessuno mi aveva mai fatto un regalo. Non so proprio come ringraziarvi. Voglio soltanto che sappiate che vi voglio molto bene. E vi ho ormai tutti quanti qui, nel mio cuore, sapete. Prepariamoci qui, amici. Dobbiamo fare di tutto per ritrovarla. Noi siamo ottimi segugi. Prima o dopo la troveremo. Se si trova da queste parti, non ci potrà sfuggire. A presto, allora. Adesso separiamoci. Ci ritroveremo qui al calar del sole. Andate. Cara. Sei tanto bella. Se tu sapessi come stai bene con quel vestito. Quasi quasi ti dico che sei radiosa come il sole. Da quando sei qui la nostra vita è più bella. Ma se un giorno arriverà il tuo principe a portarti via. Non so come faremo noi. Ci dimenticherai. No, mai, mai. Non potrò mai dimenticarvi. Con voi ho conosciuto il vero affetto. E ne avevo tanto bisogno, ve lo assicuro. Ovunque andassi il mio cuore sarebbe sempre vicino a voi. Vorrei raccomandarti di essere prudente. La cattiva regina è molto vendicativa. E quando noi non siamo in casa, non fare entrare nessuno. Ti prego, Biancaneve. Se la regina arriva, scappa nella foresta. Là ci saremo noi. Non preoccupatevi. La regina non mi troverà mai qui. Il veleno la farà cadere nel sonno eterno. Esiste un solo antidoto per annullare l'effetto del sonno della morte.
Colui che ha ingerito il veleno può risvegliarsi dal sonno simile alla morte solo con un bacio della persona amata. È proprio quello che cercavo. Non c'è pericolo che si risvegli. La crederanno morta e verrà messa sotto terra mentre è ancora viva. La tua sorte è segnata ormai. E mi divertirò fino all'ultimo, bella principessa. Giocherò con te come il gatto gioca con il topo. Quando Biancaneve sarà scomparsa, la mia bellezza non avrà più nessuna rivale al mondo. Spiriti degli abissi, aiutatemi. Voglio assumere un nuovo volto e un nuovo aspetto. Spiriti infernali e demoni degli abissi, accorrete in mio aiuto. Trasformatemi in una povera innocua vecchietta. Obbedite! Che ve ne pare? Riuscite a riconoscermi? Nessuno di voi mi ha riconosciuta. Sono contenta, è proprio quello che volevo. Nessuno mi dovrà riconoscere. E ora occupiamoci di un'altra cosa, occupiamoci della mela, eccola. Quando Biancaneve darà un morso a questa mela, rimarrà stecchita come se fosse morta. Allora il mio specchio non potrà dirmi che io non sono la donna più bella del mondo. Posso darvi un bacio? Sì. Certo, vogliamo un bacio. Non dimenticare la fattucchiera. Sarò prudente, Gongolo. Ti supplico non uscire di casa, Biancaneve. Sto sicuro, cucciolo. Soprattutto, sta attenta. Baci, saluti a tutti. Sì, Eolo. Non farò entrare nessuno, Biancaneve. Te lo assicuro, Fisolo. Tieni gli occhi aperti. Sta tranquillo, dotto. Senti. Oggi mi sembra che sia il tuo compleanno, Brontolo. Permetti che ti dia un bacio per farti gli auguri? 100 di questi giorni. Oh... Il mondo intorno a
mezzo. Non vorrei rovinarmi la torta, birbantello. Stasera, quando Brontolo verrà a cena, troverà una sorpresa. Un bel dolce per il suo compleanno. Chissà se brontolerà. Perdonarmi se ti ho spaventata, piccina. No, non mi sono spaventata. Dimmi chi sei, per favore. Una povera vecchietta. Passavo di qui e ho pensato di riposarmi un po'. Certo, sì, accomodati. Grazie, piccina. È da mezzanotte che sono in viaggio e ancora ho tanta strada da fare. Vado a far visita alla mia nipotina che è ammalata. Va bene, nonnina, siediti pure. Ah, tu hai buon cuore, le buone fatine ti proteggano. Sapessi com'è dura la vecchiaia con tutti i suoi acciacchi. Vuoi mangiare qualcosa? No, piccola. Ti ringrazio. Sono belle quelle mele. Non ne ho mai viste di mele così belle. Sono belle e deliziose le mie mele. Prendila. Te la do volentieri. No, grazie. Non importa. Ma che cosa vi sta prendendo? Andate via! Fuori, maleducati! Non vi vergognate a spaventare una povera vecchietta? E non tornate se non sapete comportarvi come si deve. Ti chiedo scusa per loro se ti hanno spaventata. Non sono abituati a vedere strani qui dentro. Non preoccuparti. Avevo solo paura che nella confusione questa mela andasse smarrita. Proprio quella? Proprio questa. Guardala. Guardala bene. Questa non è una mela come tutte le altre. È la più bella di tutte. Ha qualcosa di speciale? Già. Questa qui è una mela fatata. Una mela fatata che fa avverare tutti i desideri di chi la possiede. Davvero? Qualsiasi desiderio si può avverare? Certo, certo, piccina. Qualsiasi desiderio espresso da chi la morde si avvera. Tieni, esprimi un desiderio e poi da un morso. Coraggio, esprimi il tuo desiderio. Ma che succede? Che cosa fate qui? Vuoi lasciarmi in pace? Siete buoni, che cosa vuoi, coniglietto? Come mai siete venuti qui? Può darsi che la cattiva regina stia cercando di fare del male a Biancaneve. Sì, è vero, sono venuti ad avvisarci. Forza, Vicky, a casa! Tutti a casa! Ah, ho capito tutto. C'è qualcuno a cui pensi e aspetti il suo ritorno. Ti ho sentita cantare, infatti. Hai un innamorato, confessalo. Oh, sì. E vorrei tanto che venisse da me. Coraggio, piccina. Deciditi, esprimi il tuo desiderio. Ho sofferto molto e vorrei essere felice ormai. Vorrei che chi mi ama venisse da me. Anch'io lo amo. Allora mordila. Sbrigati su. Altrimenti... l'incantesimo potrebbe svanire. Come mi sento male.
la regina si è trasformata in strega, non deve scappare. Inseguiamola. Coraggio, coraggio, coraggio. Accendiamo le candele. Ma dov'è Biancaneve? Eccola là, è caduta. Si è sentita male. Principessa, sta dormendo. Svegliamola senza spaventarla. Principessa, principessa. Principessa. Siamo noi. È accaduto quanto temevamo, purtroppo. Amici, datemi una mano, portiamola sul suo letto. Non è possibile, dotto. Non è giusto che una fanciulla così buona debba morire. Questo è il destino dei più buoni. Muoiono prima degli altri. Ma noi l'amavamo tanto. Non doveva morire. Io mi sento una stretta qui al cuore. Adesso che Biancaneve è morta, non me la sento più di vivere. Voglio morire anch'io. Vorrei essere morta al suo posto. Non ho mai voluto bene a nessuno in tutta la mia vita come alla nostra Biancaneve. Eppure dobbiamo rassegnarci al destino, amici. Biancaneve rimarrà nel cuore di noi tutti. È vero. Povera Biancaneve. Che stupido sono stato. Vorrei prendermi a schiaffi. Non ho fatto che respingerla. Quanto mi dispiace. Aveva persino preparato una torta per festeggiare il mio compleanno. Voleva farmi la sorpresa. Forse io le volevo bene più di tutti voi. È stata la prima persona a dimostrarmi del vero affetto, a baciarmi. Neppure i miei genitori mi hanno voluto bene perché ero nano. Perché ero nano. Cosa facciamo ora? È morta ormai e non ci resta che seppellirla. Ma se va sottoterra, noi non potremo più vederla. No, Toto, sarebbe triste. Nella sua bara tutta sola. Povera Biancaneve, non possiamo farlo, Toto. Non fare lo sciocco, Fisolo. Purtroppo è necessario seppellire i morti. È triste separarci per sempre da lei, ma non possiamo fare altro. E va bene, seppelliamola, ma dobbiamo costruire per lei un bel monumento. No, io direi di non metterla in una tomba. Prepariamole un sarcofago di cristallo. Il suo corpo si conserverà intatto e noi potremo sempre vederla e vegliarla. Sarà un distacco meno doloroso. È vero,
In fondo Brontolo ha ragione. Soffriremo di meno. E anche gli animaletti della foresta potranno vederla. Riposa in pace, principessa. Il sonno ti sia sereno. Le buone fatine ti accolgano fra loro. Ed il cielo pensa sempre a noi. Rimpiango le tue torte. Il nostro dolore è profondo, amici, ma non possiamo trascurare i nostri doveri. Dobbiamo lavorare. Vorremmo stare tutti al tuo fianco. Poiché questo non è possibile, due di noi ogni giorno rimarranno qui con te a turno a vegliarti. Oggi rimarrà Cucciolo assieme a... Ti prego, Dotto, oggi vorrei rimanere io per ripagarla del bene che mi ha voluto. Va bene. Ora dobbiamo andare, sbrighiamoci. Uno straniero. Non scappate, tanto ci raggiungerebbe. Buongiorno. Non voglio farvi del male, sto cercando una persona. E forse voi potrete aiutarmi. Chi cerchi? La padrona di questo mantello, Biancaneve. Ma come? Ma chi sei tu, il principe azzurro? Sì. E vi prego, se l'avete vista, ditemelo. Aiutatemi a ritrovarla. Sono giorni che la cerco per portarla nel mio reame. Voglio fare di lei la principessa più felice di questa terra. Le voglio bene. Se è così, allora vieni con noi. Cosa è accaduto? Non capisco. La malvagia regina ha ucciso Biancaneve. Che cosa dite? Non è possibile. Biancaneve. Perché ha voluto far questo? Biancaneve. Sei morta senza sapere di aver conquistato il mio cuore che sarebbe stato tuo per sempre. Mio Dio, quanto è bella. Non sembra morta. Perdonami, principessa. Se tu fossi in vita non avrei avuto questo coraggio. Voglio baciarti. Voglio baciarti per esprimerti tutto l'amore che raccoglie questo mio cuore. Biancaneve viva! Oddio, ho dormito troppo forse. Arrivederci, amici. Ci rivedremo presto, miei piccoli amici. Non dimenticherò mai i giorni che ho trascorso con voi. Arrivederci. Arrivederci, amici miei. Non vi dimenticherò mai. Sarete sempre nel mio cuore. Mi siete tutti ugualmente cari, sapete. A presto. Sentiremo tanto la sua mano. A presto, mi
Gongolo, dov'è Gongolo? Sono qui. Eccomi qui. Sei sempre allegro. Anche tu meriti un bacio. Arrivederci, amici. Vi aspetto tutti per le Napoli. Verremo. Trovatemi una nanetta, subito. Voglio sposarmi, sono innamorato. Una nanetta bella come Biancaneve. Ma chi c'è che si felice di me? Giù.